Buongiorno, allora, eccoci qua con un altro video. Qui ho sotto mano un iPhone 6 che mi ha spedito il mio cliente. Aveva, diciamo, anche altri difetti. Prima non si vedeva nulla sul display, c'era la retroilluminazione rotta, poi non ricaricava. Comunque, riparato entrambi i difetti, adesso il cliente vorrebbe anche l'aumento della memoria perché ho fatto un preventivo unico. Allora, appunto per aumentare la memoria, vi vorrei mostrare il codice email e seriale. Ovviamente mi sono fatto lasciare una dichiarazione del cliente. In questo modo, diciamo che nessuno potrebbe dire che è un video falso o fatto su. Allora, qui c'è il numero email, seriale del telefono e la capacità, che sarebbero 11,4 giga, 11,9 giga, 16 giga più o meno. Poi adesso procediamo con lo smontaggio del dispositivo. Permetto che ho già svitato le viti, così diventa più facile la lavorazione. Devo anche spegnerlo. Ok, uno. Questo è il mio iSesamo. Come vedete funziona più che bene e poi è gratis. Ok, allora adesso metto la mia scheda madre nella mia borsetta, vediamo se riesco a farvi vedere. Ok, allora questa è la memoria che dovrò andare a rimpiazzare con questa che ho già fatto, l'ho già riprogrammata. Come vedete ho usato il nuovo metodo delle ball. Tutte le palline sono appiattite e sono di una stessa misura. Non so se riesco a farvi vedere qui adesso, non ce n'è una alta, una bassa, sono tutte allo stesso livello. Allora, ovviamente non faccio un video sul programmatore perché ci perderei tanto tempo, forse più avanti lo farò. Allora, metto le mie due monetine per dissipare il calore, così evitiamo che eh, la scheda madre si brucia. Ok, allora vediamo se riesco a metterlo a fuoco. Ok, questa è una posizione ottima e cominciamo a togliere la memoria. Ok,
Allora, qui la memoria è stata tolta, come vedete non c'è neanche una piazzola saltata. Adesso procedo con la rimozione della resina e poi a risaldare la memoria nuova. Allora, qui qualcuno mi ha chiesto nei, nei gruppi di Facebook, anche qui faccio pubblicità, abbiamo i nostri gruppi su Facebook dove, dove se vi serve qualcosa, avete bisogno di aiuto, ci sono tantissimi utenti che aiutano, tantissimi tecnici che aiutano uno all'altro in un modo gratuito, ovviamente senza pagamento eccetera. Che quale sarebbe il modo migliore per fare per rimettere la NAND? Allora, la cosa migliore sarebbe uno, staccare la NAND senza rovinare le piazzole, e due, stare attento a non rovinare anche la parte del circuito sotto. Perché cosa succede? Se voi rovinate la parte sotto del circuito, grattate via la parte del circuito sotto e non ci sono e le piazzole si collegano alla parte sottostante, che sarebbe la massa. Diciamo che tra queste palline, questo strato, allora vediamo se riesco a fare uno zoom, ok. Allora, tra questa pallina e questa pallina qui, a parte che abbiamo la resina, però sotto la resina abbiamo il circuito stampato, che sarebbe appunto la massa, perché tutta la parte tra queste palline è massa. Se voi riuscite a grattare, cioè se voi per caso vi capita di togliere la NAND e non c'è neanche la parte del colore, lì c'è poco da fare, cioè dovete per forza o ricoprirlo con qualche liquido apposta o cambiare la scheda madre. Per esempio, vi faccio un esempio, abbiamo questa immagine sempre di un nostro collega che ha provato a staccare la NAND. Come vedete la NAND è stata tolta perfettamente, non ci sono piazzole rovinate, però ha rovinato tutta questa parte qua. Tutte queste palline si sono collegate uno all'altro. Come vedete qui c'è tutta la parte rovinata, anche qua, quindi qui al 99%, anzi io direi anche al 100%, se mettiamo anche 5 o 6 NAND, questo telefono non funzionerebbe, perché avremo un corto in questa zona qui e in questa zona. Quindi attenzione anche a questi particolari. Poi proseguiamo. Adesso proseguo con la rimozione della resina. Credo che accelererò, credo che accelererò questa parte perché tanto ci sono tantissimi video e non è chissà che cosa, non è una cosa diciamo straordinaria. Allora,
Ok, eccoci qua. Qui ho fatto la ripulizia della NAND. Adesso andiamo a saldare quella nuova e vediamo se finalmente parte o meno. Io spero che funzioni. Diciamo che si spera sempre, poi il risultato finale poi aspettiamo il risultato finale. Allora, applicazione deflussante e ci mettiamo la nostra nuova NAND da 128 GB. Come vedete c'è la scritta 128 GB della SanDisk. Queste sono memorie veramente ottime, ne ho ordinate una ventina e per adesso non ne ho avuto neanche una guasta. Solitamente mi arriva qualche memoria guasta, però in questo diciamo che ne ho usate mi sembra 12 o 13 e finora tutto a posto. Ok, andiamo a risaldarlo. Ok, se non mi sbaglio dovrebbe essere saldato. Gli do uno sguardo alla veloce. Ok, sembra saldato. Adesso vediamo di metterlo nella scocca e vediamo se veramente è saldato o no, o magari ci sono qualche cortocircuito. Verifico un attimino alla veloce se abbiamo qualcosa in corto o no. Guardisco le maniche. Ok, le tensioni non sembrano in corto. Mettiamolo nella... Cavoli se è caldo. Lo mettiamo nella sua scocca. E adesso intanto comincio con il ripristino. Ok, collegato, collegato, collegato e collegato. Mi manca il display, dove l'ho messo? Ottimo, qua. Qui ho il display. Allora, colleghiamo il touch display, pulsante home, dai, ok, e sensori di prossimità frontali. Intanto adesso mi sposto sul Mac, collego il cavo, ok, facciamo un ripristino, vai. Come vedete io uso il
il Windows in inglese, ho installato il Windows sul Mac perché alcuni software non erano compatibili. Comunque, adesso aspettiamo che quello lì estragga i software e vediamo se va a buon fine o no. Allora, intanto sposto un attimo la fotocamera. Ti prego. Ottimo. Vediamo se riesco a estrarre la SIM, perché dopo mi servirà una SIM per attivarlo. Qui l'unica cosa è appunto l'attesa di scaricare il software. Diciamo che siamo al minuto 19 e credo di aver finito, però adesso aspettiamo il signor iTunes che ci dica, che ci dia, si dice così, boh, che ci dà l'esito finale e poi continuiamo. Allora, una porta SIM, un lettore SIM, no, qui non ce l'ho. Adesso devo mettermi a cercare un lettore SIM. Forse trovato, sì, ho trovato il lettore SIM di un 6 Gold, magari gli metto questo. Poi sotto nei commenti lascerò la mia pagina Facebook, se volete essere aggiunti ai gruppi di discussione come parlavo prima, potete tranquillamente venire. Sono, come dicevo prima, sono gruppi dove io assieme a tanti altri tecnici ci aiutiamo a vicenda, ci passiamo informazioni, ovviamente a titolo gratuito, non dovete pagare nulla e proviamo a darci una mano. Quindi mi aggiungete su Facebook e io vi aggiungo nei gruppi. Ce ne abbiamo 1, 2, 3, 4 di gruppi, 5 gruppi mi sembra. In questi gruppi si parla appunto dei telefoni, della riparazione di telefoni in generale, cioè potete chiedere una qualsiasi domanda riguardante ai telefoni e computer, perché abbiamo le varie sezioni, poi eh, potete anche chiedere soluzioni hardware, ci sarà sempre qualcuno ad aiutarvi. Ovviamente se non c'è qualcuno vi darò una mano anch'io, per quel poco che so ve lo condivido. Poi ovviamente come vi ho già anticipato ci saranno anche i miei corsi online che saranno probabilmente, adesso non so quando li comincerò perché in questi giorni non sono pieno di lavoro, ma peggio, ho 200 e passa telefoni da fare, 227 telefoni da fare, quindi per i corsi li faccio appena smaltisco un po' di lavoro e appena finisco anche la parte video dei corsi. Ovviamente nei corsi non è che voi fate i corsi e vi abbandono, nei corsi voi sarete seguiti sia da me che dal mio altro collega. Ci saranno le basi elettroniche mi intendo, vi spiegheremo appunto il funzionamento dei componenti, vi spiegheremo che cos'è un condensatore, una resistenza, una induttanza, componenti passivi, componenti attivi, circuiti elettronici, come leggere i diagrammi, cioè diciamo un corso completo per i tecnici. Ok, come vedete abbiamo la mela, intanto sull'iTunes c'è scritto Waiting for iPhone, vuol dire attendo iPhone, Verifying Restore with Apple, verifico il ripristino con Apple e continua. Ecco,
Ecco, metto qui davanti la memoria. Questa è la vecchia memoria della, della Hynix o come si chiama. Facciamo lo zoom. Come vedete l'iPhone ha cominciato il ripristino. Non mi ricordo se c'era un iCloud attivo su questo telefono. Nel caso provvedo subito a disabilitarlo. Allora, vediamo. Secondo me c'era. Vediamo. È un po' lento a caricare il software, però diciamo che è normale. Un'altra cosa, questo iPhone l'ho riprogrammato, come dicevo, ma come ho detto anche sul mio profilo Facebook, con delle modifiche. Modifiche in che senso? Come vedete, questo iPhone è originariamente nero, cioè il pulsante Home è nero, quindi il Touch ID è nero e dovrebbe farmi vedere uno sfondo nero sul display, invece mi fa vedere sfondo bianco perché le ho cambiato appunto il colore della, delle impostazioni della scheda madre, quindi qui c'è lo sfondo bianco. Poi li ho, non li ho modificato, cioè scusate, li ho modificato il model appunto per vedere se viene attivato con un altro model da quanto sembra viene attivato con un altro model. Poi cos'è che c'era? Ah, l'indirizzo wifi e bluetooth, anche quelli sono stati modificati, quindi diciamo che facendo queste prove sono sicuro che il telefono, cioè sono sicuro che queste cose non sono inerenti per lo sblocco iCloud, perché probabilmente nei prossimi giorni ho comprato un iPhone 5C, ovviamente funzionante, ma il problema è che non tiene la data e ora, vabbè, quindi lo prenderò quello, lo bloccherò con il mio iCloud e farò vedere uno sblocco hardware. Ovviamente tenendo conto che questi parametri sono a mio parere inutili. Quindi adesso vediamo. Ok, siamo quasi alla fine. Facciamo un zoom in. Poi per quanto riguarda anche questo mi hanno chiesto, mi avete chiesto sotto la mia foto che avevo messo sul mio profilo Facebook, ma è possibile il recupero dei dati con queste box? Allora, il problema è, possiamo fare una copia esatta della NAND, cioè possiamo copiare tutto dalla NAND, leggere, modificare, eccetera, o possiamo semplicemente riscrivere queste informazioni che sono appunto dell'email e del seriale, eccetera. Allora, facendo una copia esatta della NAND, non è che il computer vi fa vedere che è una chiavetta USB e potete andare a spogliare tutto. La copia della NAND vi fa vedere solo
cioè non vi fa vedere niente, voi non sapete che cosa c'è lì dentro. Per tutte le, diciamo, le NAND sono incriptate con la CPU, perché la CPU ha la chiave unica identificativa per decifrare la NAND. Quindi teoricamente è possibile il recupero dei dati, ma praticamente no, poiché non abbiamo quella chiave che sta dentro la CPU. Quindi, a mio parere, questo metodo non è possibile. Come vedete, lo stesso numero email e ICCD. Adesso lo andiamo a attivare. Italiano, Italia. Sul computer mi ha dato un errore. iTunes was unable to verify your device. iTunes non riesce a verificare il tuo device. Collega iTunes, continua, vediamo. Perfetto, come vedete, eccoci qua nel nostro nuovo telefono. Adesso vi faccio vedere la capacità. Ah, poi un'altra cosa, mi hanno chiesto anche se il pulsante home funziona dopo aver aumentato. Come vedete, funziona alla perfezione, non ha nessun tipo di difetto. Ok, configura, mi dice nessun servizio, ma questo probabilmente perché non ho messo l'antenna sotto. Ci metto l'antenna subito, vediamo se prende la rete. Ok, allora, opzioni codice, non aggiungere codice, continua, accetto, mi dà ancora nessun servizio, probabilmente devo togliere e rimettere la sim tolta. Ok, e rimettiamo. Ok, attiva Siri, non inviare, scegli, avanti, inizia. Ok, adesso vi faccio vedere la capacità, impostazioni generali. Ha preso anche il servizio info. Come vedete abbiamo la capacità di 114 giga con il numero email, dove è andato qua, quello di prima, e anche il numero di serie. Ok, questo era tutto, grazie per aver visto il mio video. A breve ci sarà, come appunto detto anche prima, un video dello sblocco iCloud, quindi non so quando, non vi eh, anticipo nulla perché non so neanche io quando lo farò, però prossimamente lo farò. E poi basta, con questo è tutto. Vi ringrazio per aver visto il video. Se volete essere iscritti ai gruppi, aggiungetemi. Sotto nella descrizione c'è il link per il mio profilo, e vi auguro una buona giornata.